Stiamo morendo la fame, come vanno a mangiare? Più che si fa, a peggiorire andiamo. Come a fare? Il mondo sta sbagliando gli anni peggiori. Io stasera sai che mangio? Perdo un panino, bello con l'occhio, come me lo so. E tu ne so mangiare pane e panino, pane e coche. Tanta salute figlio me. La vita è bella e la voglio godere. A chiardino una quanto bella.